Signori, lui viene dall'Australia, è un DJ ed è un ornitorinco. Ciao a tutti, ciao a tutti, ciao a tutti, ciao a tutti. Tu sei? Un ornitorinco. E ti chiami? Io Nito. Quindi sei? Un ornitorinco Io Nito. Ecco, vabbè, vabbè. Vabbè, vabbè. Allora, allora, dicevo, tu sei l'ornitorinco Io Nito, lui fa il DJ? Con te, Gerry. Ecco. Ci sogniamo pure. No, no. Sei un ornitorinco? No, è solo l'inco io. No, no. No. Ehi, carina. Chi è? La Nara. Eh, la Nara, ti piace? No, fermo, fermo. No, come va? No, dove vai? Hai un ornitorinco? No, fermo, fermo. Chiedo scusa, a Dita dove vieni? Chi? Tu. Dall'Australia. E quindi sei? Australiano. Eh, australiano, esatto. E sei a Rodicirenze? Fiorentino. E quindi sei di Creta? Perché? Sei cretino. Ma no, vabbè. Chiedo scusa, chiedo scusa. No. Chiedo scusa, chiedo scusa, chiedo scusa, chiedo scusa.